Confessant tes grâces, ton Dieu gloria Redentor. Venite in dal cuore, assiamo al Re del Re. Lodiamo il Santo di Israele, cantiamo suoi lodi in coro, mentre l'inonda l'anima di fede, speranza e amore. Qual grande tesoro già l'Evangelo nato con cuor festante grato, diam gloria Redentor. Il Dio chi sente in cuore possiede il solo ben, è figlio dell'Altissimo, degno di eterno allora, che guarda l'invisibile e vive del suo amor. Qual grande tesoro già l'Evangelo nato con cuor festante grato, diam gloria Redentor. La pura gioia del cuore ventuta da Gesù, celeste la letizia, dolcissimo è ristoro, chi in Cristo sente l'anima e vive del suo amor. Qual grande tesoro già l'Evangelo nato con cuor festante grato, diam gloria Redentor. La vita del Signore è solo la sua parola, e sai, Signore stesso, e sai lo Spirito Santo. Noi qui siamo per riceverla e crederla col cuore. Con grande tesoro
Signore nostro Dio, ti ringraziamo per questo privilegio di stare qui ancora oggi per ascoltare la tua parola. L'atmosfera è nelle tue mani, Padre. Possa tu parlare ai nostri cuori, grande Dio, affinché quando noi usciremo di qui possiamo dire come i nostri fratelli sulla via di Emmaus, i nostri cuori non ardevano in noi mentre lì ti spiegava la parola. Fallo per noi, Padre, perdona i nostri misfatti, guarici, Signore Gesù Cristo. Tutto questo te lo chiediamo nel tuo amato nome, in nome di Gesù Cristo. Amen. Apocalisse capitolo 20, leggiamo il versetto 11, dal versetto 11, il giudizio finale. Poi vidi un grande trono bianco e colui che vi sedeva sopra, Dunque Giovanni ha visto un trono bianco e ha visto anche colui che era seduto sul trono bianco. Poi quando andremo nel libro di Daniele, Daniele ti dirà chi era seduto su quel trono. Daniele ti dirà che sul trono è seduto l'antico dei giorni. E dice, poi vidi un grande trono bianco e colui che vi sedeva sopra. La terra e il cielo fuggirono dalla sua presenza e non ci fu più posto per loro. E vidi i morti, grandi e piccoli, in piedi davanti al trono. I libri furono aperti. Dunque, davanti al trono bianco, i libri furono aperti. Scusatemi. E vidi i morti, piccoli e grandi, in piedi davanti al trono. I libri furono aperti e fu aperto anche un altro libro che è il libro della vita. Dunque, qui davanti al trono bianco non è aperto il libro di vita dell'agnello, ma è solo aperto il libro di vita. È quello che deve, perché il trono bianco siamo alla seconda risurrezione, il giudizio finale. Vidi i morti, versetto 12, e vidi i morti, grandi e piccoli, in piedi davanti al trono. I libri furono aperti e fu aperto anche un altro libro che è il libro della vita. E i morti furono giudicati dalle cose scritte nei libri, secondo le loro opere. Qui siete giudicati secondo le vostre opere. È lì che Gesù dirà, al giorno dirà a uno andate nel regno e a alcuni no. Là secondo le opere. E diranno, ma quando è che ti abbiamo dato dell'acqua? E gli dirà, quando l'avete fatto a uno dei piccoli, quando avete dato un bicchiere d'acqua a fratello Frank, o alla sorella Brenda, o a fratello Juan, è a me che l'avete fatto. Dunque vidi i morti, grandi e piccoli, in piedi davanti al trono, i libri furono aperti. E fu aperto anche un altro libro che è il libro della vita. E i morti furono giudicati dalle cose scritte nel libro, secondo le loro opere. La sposa non è giudicata secondo la sua opera, perché noi siamo, la sposa è senza condizione che siamo stati salvati, per grazia. Ma quelli là furono salvati secondo le loro opere. Ok? Versetto 13. Il mare restituì i morti che erano in esso, la morte e l'Ades restituirono i loro morti, ed essi furono giudicati ciascuno secondo le sue opere. Poi la morte e l'Ades furono gettati nello stagno di fuoco. Questa è la seconda morte, cioè lo stagno di fuoco. E se qualcuno non fu trovato scritto nel libro della vita, fu gettato nello stagno di fuoco. Daniele capitolo 7. Daniele capitolo 7. Leggiamo il versetto
9. Io continuai a guardare e vidi collocare dei troni. Qua siamo al tempo della fine. Perché quando leggeremo tutto Daniele capitolo 7, voi capirete che è alla fine dell'impero romano. Perché è l'ultima bestia. Io continuai a guardare e vidi collocare dei troni. Quando parliamo dell'impero romano, cioè dell'impero, perché l'impero romano ha cambiato forma, è diventata la Roma papale, ed è diventato Jezabel che ha preso il trono, e lì ha tolto la vita a Jezabel, ma è rimasta lì e pensava di avere ancora vita, finché Gehù non lo spassa via. E Gehù, che è il re del nord, c'ha la bomba per spassare via sia Vaticano e che sia l'America, perché sono la stessa cosa, madre e figlie. Io continuai a guardare e vidi collocare dei troni e un veiado sedessi. Vi ricordate che quando abbiamo letto Apocalisse 20, che cosa è stato detto? Giovanni ha detto: ho visto un trono bianco e colui che è seduto sul trono. Qui ora Daniele ci sta dicendo che colui che è seduto sul trono è l'antico dei giorni. E l'antico dei giorni non è nient'altro che Elohim stesso, seduto nei troni. Sappiamo che i troni di cui si stanno parlando sono dei fratelli e delle sorelle. Ok? Io continuai a guardare e vidi collocare dei troni e un veiado sedessi. La sua veste era bianca come la neve e i capelli del suo capo erano simili a lana pura. Notate il colore del suo capelli. Non erano neri, ma bianca come lana. È per questo che quando egli è venuto, abbiamo un giovane, poi mi date la foto lì, potete darmi quella foto dopo. Come la neve, i capelli del suo capo erano simili a lana pura. Fiamme di fuoco erano il suo trono. Dunque il suo trono era fiamme di fuoco. Dunque noi, la sposa, è fiamme di fuoco. Siamo dei fuochi. Che aveva ruote di fuoco ardente. Un fiume di fuoco scaturiva. Dunque il fuoco scaturiva del trono. Perché là non c'è più grazia. Un fiume di fuoco scaturiva e scendeva dalla sua presenza. 1000 miglia lo servivano, 10.000 miriadi gli stavano davanti. Si tenne giudizio e i libri furono aperti. Amen. Amen. Che Dio vi benedica. Amen. Potete darmi quella foto lì. Stiamo parlando del trono bianco. E noi dobbiamo stare a conoscere ogni cosa, perché Salomone ci ha detto nella Bibbia che c'è un tempo per ogni cosa e nella stagione di Dio ogni cosa ha suo tempo. Sappiamo che ogni cosa che Dio ha fatto sulla terra ha uno scopo. William Branham ci dirà anche ogni nome, ogni parabola, ogni cosa che è scritto nella Bibbia, Dio l'ha fatto ed ha un significato. E ogni atto che è stato posto e che è scritto nella Bibbia è stato scritto, come ha detto fratello Branham, affinché gli occhi unti lo possano vedere. William Branham dirà nelle 7 epoche che non c'è tutto quello che è scritto. L'ha detto qui, pagina 199. Branham dice in questo libro che ogni cosa che è scritto nel libro è scritto affinché gli occhi unti lo possano vedere. E William Branham dirà anche che quando voi vedete un punto sulla I nella Bibbia, quel punto sulla I deve portarvi a Cristo. Se non vedete Cristo in quel punto sulla I, allora dovete rileggere bene la scrittura. E siamo al trono bianco, è quello di cui stiamo parlando. E quando arriviamo al trono bianco è il giudizio finale. Ma quando parliamo del trono bianco, quando vedete Gesù, quando Gesù aveva parlato del trono bianco, Gesù ha detto che in quel giorno tutti verranno davanti al giudizio del trono bianco ed alcuni egli dirà: entrate nel regno. Qua siamo davanti al trono bianco. Alcuni egli dirà: entrate nel regno che è stato predisposto per voi, perché quando avevo fame mi avete dato da mangiare. Dunque sono delle persone
che entrano secondo le loro opere, ma la sposa entra perché lei è graziata, è la signora grazia. Amen. Non ha fatto niente per entrare. Esther, che cosa ha fatto più delle altre ragazze per meritare la corona? Esther ha usato, ha usato la mira, come le altre vergini. Le altre ragazze erano vergini. Anche Esther era vergine. Quando è entrata, gli stessi predicatori hanno predicato lo stesso messaggio a loro. Lo stesso messaggio, perché c'è l'eunuco che le ha dato l'olio, la mira, e hanno fatto le stesse cose, ma le altre ragazze sono entrati, il re non le ha dato loro la corona. Ma quando Esther entrò nella presenza del re, il re gli ha messo la corona perché c'era qualcosa in lei che ha attirato il re. Vedete? Non ha fatto le stesse cose che le ragazze hanno fatto, ma c'è qualcosa di diverso in lei. Perché prima della fondazione del mondo la sposa è stata scelta. Non tramite le sue opere, non perché ha fatto qualcosa di particolare, non perché ha fatto più degli altri, ma è per scelta. C'erano tante ragazze sulla strada quando siamo usciti per avere una moglie, ma Dio ha posto davanti tramite tutta quella ragazza, tu hai scelto una donna come tua moglie perché qualcosa in lei ti ha attirato e vi siete legati. E questo è la grazia. È per questo che la Bibbia dice che lei è la signora grazia. Non sono le vostre opere, ma è tramite la grazia. Allora, voglio iniziare con la predicazione. Qual è l'attrazione sul monte? L'ho letto l'altra volta. Ma nel mezzo di tutto ciò, attraverso ogni epoca e ogni profeta che c'era stato o che sarebbe stato, ci sarà una certa quantità di persone che sono predestinate a udire quel messaggio ed essi lo seguiranno. Quelli ignorano le masse. Essi ignorano la critica dell'incredulo. Essi non hanno nessuna discussione con loro. Hanno una cosa da fare, cioè credere e ricevere ogni piccola parte di esso che possono, assorbendolo come Maria che sedeva ai piedi di Gesù. Ma nel mezzo di tutto ciò, di tutto quello che vediamo, attraverso ogni epoca e ogni profeta che c'è stato o che sarebbe stato, ci sarà una certa quantità di persone che sono predestinate. Sono predestinate a udire quel messaggio ed essi lo seguiranno. Quelli ignorano le masse. Essi ignorano la critica dell'incredulo. Pietro non ha seguito la critica dell'incredulo. Paolo non ha seguito la critica dell'incredulo. Gli amici di Paolo potevano venire a trovare Paolo. Paolo, guarda, oggi stai fuggendo di casa in casa, ti danno bastonette di qua e di là, ti buttano dalle mura. Ma prima eri una grande personalità. Tu dovevi diventare il prossimo sommo sacerdote, ma hai rigettato tutto questo per seguire quella via che è chiamata una via di passi, e Paolo era considerata così. Ma Paolo ignorava la critica dell'incredulo. Ignorava la critica. Quelli ignorano le masse. Essi ignorano la critica dell'incredulo. Essi non hanno nessuna discussione con loro. Se voi guardate la vostra vita e che lo volete paragonare agli altri, avrete molti problemi. Perché quello che stiamo facendo è basato sulla rivelazione della parola. Pietro è uscito con la rivelazione che gli aveva di chi era Gesù. Natanaele seguiva Gesù perché aveva la rivelazione di chi è Gesù.
E quando la domanda fu fatta, ha detto, chi sono io per voi? Pietro ha detto, tu sei Cristo il Messia. Ma per Caiafa, quel ragazzo di 33 anni che non aveva una dimora, se Gesù era sulla terra oggi, l'avranno dato il nome SDF. Come lo chiamano? Quelli là che sono senza domicilio fisso. Un barbone. Un ragazzo che ha mancato la sua vita. Quale madre vorrebbe avere un figlio così? A 30 anni non ha un obiettivo, non ha una casa, non ha moglie, non ha figli, non ha un lavoro. Gira di strada in strada e dice che lui è il Messia. Chi vorrebbe seguire un ragazzo così? Ma Pietro l'ha seguito, Paolo l'ha seguito, Natanele l'ha seguito, Matteo l'ha seguito, perché hanno visto in lui il Messia promesso. Amen. Dipende dalla posizione in cui voi vi mettete guardando le scritture. Non lasciate, il loro pastore non c'è, è sempre all'estero. Non lasciate che le persone vi influenzano con queste cose qua. Quello che conta è la parola. Ma nel mezzo di tutto quello rumore che esiste, nel mezzo di tutta quella critica, attraverso ogni epoca e ogni profeta che c'era stato e che sarebbe stato, ci sarà una certa quantità di persone che sono predestinate a udire quel messaggio ed essi lo seguiranno. Quelli ignorano. Dovete ignorare le masse. Dovete ignorare la critica dell'incredulo e puntare i vostri occhi su Cristo la parola. Come l'ha detto Salomone nella Bibbia, c'è un tempo per ogni cosa. E io cerco di attirare la vostra attenzione, perché Branham dirà, predicatore, in quale tempo viviamo? Fratello, qual è l'ora? E vi ho detto l'altra volta, se voi vedete un predicatore che vede Putin fare un discorso e presenta la bomba e dicono, fratelli, preparatevi, vedete il re del nord si sta alzando, e poi quel fratello vi dice di prepararvi per il rapimento, sapete che è cavallo palido. È un confusionista. Semina la confusione, semina la morte. Perché secondo il piano che mi ha dato Elia di Malachia 4, quando il re del nord si alza e si oppone a tutta la terra e che nessuno riesce a vincerlo, siamo a Gog e Magog. E Gog e Magog è dopo il millennio. C'è un fratello che mi criticava una volta, il fratello mi ha mandato una citazione. Lui stesso mi ha mandato una citazione e nella citazione fratello Branham diceva, quando vedete la Russia, la citazione non l'ho trovato io, me l'ha trovato lui, me l'ha mandato lui, un giorno così, e nella citazione fratello Branham diceva, quando vedete la Russia che scende in Medio Oriente, là, in Turchia, come in Turchia, in Siria, in quella zona lì, siamo a Gog e Magog. E gli ho detto, fratello, hai letto bene la citazione che mi hai mandato? Sì, ma che cosa sta dicendo fratello Branham? La Russia è già lì? Sì, allora siamo a Gog e Magog. No, fratello! Ho detto, ma me l'hai mandato te? Perché voi non volete considerare, perché siete rimasti chiusi nel sistema pentecostale. Considerate le scritture. Chi può vincere oggi la Russia sulla terra? Nessuno. Non c'è nessuno che può vincere la Russia. Hanno detto, tagliamo la Russia fuori dal sistema SWIFT, così la sua economia non funzionerà più. Non possono più mandare soldi. Ma hanno dimenticato, appena prima che lo facessero, il re del nord aveva un altro sistema che si chiama Mir, per mandare soldi. Non compriamo più petrolio e gas russo, subito. Lo comprano ogni giorno tramite l'India. E sapete,
Hanno detto il gas non lo dobbiamo più comprare, se va al-delà di 60 dollari al litro, non lo so, con metro cubo, non si compra più. Ok, va bene. Non comprano più. Hanno detto non compriamo più. Più manca la mesce sul mercato, più il prezzo aumenta. Come hanno detto che non compriamo più, il prezzo del gas, invece di essere 60 dollari, è passato a 100 dollari o 70, non lo so. E Putin, vendendo poco, ne guadagna di più. Dunque non c'è sistema, non c'è armi che può avere l'Occidente. Chi ha cercato Putin? Chi chiama Putin per fare la pace? Putin non le ha chiamato, sono loro. Ora che vanno alla corte di Putin, Scholz, dobbiamo fare la pace. Sono loro che vanno da lui, perché lui è tranquillo, non gli manca niente. E William Branham mi ha detto che la Russia ha più di 20 anni di tecnologia in avanti su tutto il mondo intero, perché il re del nord si è alzato per distruggere e nessuno lo fermerà. Potete stare tranquillo, possono raccontare tutte le storie che raccontano alla radio, alla televisione. Dobbiamo mandare missili in Ucraina, mandare missili a Benjamin Netanyahu, faranno tutte queste cose qua, sono favole. Io guardo quello che mi ha detto Elia, perché Elia mi ha detto che non c'è nazione sulla terra oggi che può contendere contro la Russia. Tutto. Hanno detto chiudiamo il McDonald's in Russia così moriranno di fame. La signora russa ha detto, anzi portate via le vostre malattie. Dunque, quando vedete un predicatore che viene dietro il pulpito e vi dice che siamo preparatevi per il rapimento che voleremo, ditegli che è un cavallo palido. Se non siete in grado di mettere la vostra faccia, dite, l'ha detto fratello Frank, che lui è un cavallo palido perché è fuori dal piano della redenzione. Amen. Perché il piano della redenzione mi ha detto che quando vediamo il re del nord che si alza, siamo a Gog e Magog, siamo oltre il millennio. Abbiamo finito il millennio, siamo a Gog e Magog. E prima di arrivare al millennio, il rapimento pure è già passato, non è più la storia del rapimento, è finita anche quella stagione. Perché il rapimento è la stagione di Elia. Bisogna stare nel tempo, per questo che Salomone ha detto, ogni tempo per ogni cosa. E la Bibbia ha detto che quando voi vedete l'angelo potente che grida come un leone, mettere un piede sulla terra, un piede sul mare e grida come un leone, il tempo non c'è più. Sto cercando di farvi rammentare queste cose qua. Abbiamo detto qui che Branham ci ha detto che il tempo di cui sta parlando non è il tempo del calendario, non il tempo dell'orologio, ma il tempo della redenzione. Qual è il tempo della redenzione? Abbiamo detto che per Israele furono date 70 settimane. E quando l'abbiamo studiato, abbiamo visto che fino alla croce del Calvario, Israele aveva già usato 69 settimane e mezzo. Rimangono 3 anni e mezzo per Israele. E invece di usare direttamente i 3 anni e mezzo, Dio ha aperto l'epoca dei gentili, che sarebbe il tempo in cui i gentili devono entrare. E quando i gentili entrano, Dio adempie i 3 anni e mezzo. E anche quello è già stato adempiuto mentre William Branham era sulla terra. Dichiarazioni che facciamo e le assumiamo. In quel mezzo Dio ha già chiamato, ha già lavorato con Israele. È già finito. Oggi il mondo è già nel caos. Sia la parte gentile che la parte
Israele. Ah, Benjamin Netanyahu sta preparando le bombe per costruire il nuovo tempio. Non serve a nessuno. Io non lo guardo manco. Non mi interessa. Perché il vero tempio sono io. Amen. Dio non andrà mai lì. Dio non è lì. Perché se lui deve costruire un tempio, in quale tempo lo costruirà? Nelle 70 settimane è finito. Dio non è più lì. Dovete stare nel tempo predisposto da Dio. In quale stagione lo farà? Branham dice, l'avete letto, vi cerco di rammentare queste cose. Nel paragrafo 150 le istruzioni di Gabriele per Daniele, paragrafo 150, William Branham dirà, io Branham non morirò prima di riportare Israele al Signore. Branham ha detto, sono io che può riportare Israele al Signore. Ora voi state aspettando Benjamin Netanyahu che sta mandando le bombe sui palestinesi perché hanno trovato il gas a Gaza, l'uranio nel mare morto. E come tutto questo deve appartenere ai palestinesi, lui non lo vuole, stanno facendo il genocidio. Per che cosa? Il mio profeta me l'ha detto, che quando vanno lì non è per uno scopo, Dio ha messo una trappola lì per tutti loro. È lì che si uccideranno tutti. E finirà completamente. Le bombe voleranno lì, state tranquilli. Ma torniamo a gioire nella presenza del Re, perché noi siamo Este. Amen. E siamo nella festa. Come la regina Vasti ha detto che non vuole venire alla festa, allora la corona gli è stata tolta. E l'hanno dato a noi, che non siamo nessuno. Vi ricordate? Gli invitati, ognuno aveva dato Este. Che cosa faceva Vasti? Ha organizzato un'altra festa. Quando il re aveva preparato la festa, l'apertura dei sigilli, perché è la festa, i sigilli sono aperti, ecco la festa. Quando il re ha preparato la festa, ha mandato gli invitati, ha mandato i suoi servi per andare a chiamare gli invitati. Ognuno dava ragione. Oh, non posso venire, mi sono comprato un nuovo campo, mi sono comprato un'altra chiesa. Oh, appena mi sono sposata, sì, appena ho iniziato il mio ministero, non posso predicare quelle cose qua. Devo sistemare prima i fratelli a come vestirsi bene, devo insegnare loro, sì. Ho detto ok, Dio ha detto lasciatelo stare. L'altro dice mi sono comprato un vitello, un cammello, devo, sì. E i servi sono tornati da Dio, ha detto ognuno di loro, nessuno vuole venire. C'è chi si occupa della sua chiesa, c'è chi è sposato nuovamente, vuole insegnare, vuole vivere il suo matrimonio, vuole insegnare ai fratelli come allungare i pantaloni, le sorelle come allungare le gonne, i capelli, tutte queste cose qua. Che cosa ha detto Dio a loro? Andate sulle strade e andate a prendere tutte le persone, anche se sono barboni, portatele. Ma non sanno usare le forchette. Non vi preoccupate. William Branham ha preso quel soggetto, ha detto, Dio ha detto a loro, le sistemerò io stesso. Non è più l'opera di un predicatore. Ha detto, portatele dentro. Ma sono sporchi, portatele dentro. Ma è una prostituta, l'ho visto l'altra volta sulla strada, portala dentro. Ma non hanno fatto il battesimo, portala dentro. Tutte quelle regole sono finite, i sigilli sono aperti. Amen. Rahab è entrato nel popolo direttamente, ha sposato il generale. Ma come? Ma quella donna è una peccatrice. Non lo vedi, figlia mia, alzati, i tuoi peccati si sono perdonati. Ma non ha fatto il battesimo, non ha fatto... Non se ne frega. Portatele tutti dentro e che la festa abbia luogo. E sono entrati tutti. Magari c'è chi, tutte le regole, o le forchette a destra e i coltelli a sinistra, quelle regole
Ale, quelli là non sanno, sulla strada mangiavano così. Ale sono venuti, non sanno manco usare le forchette. Ma la cosa importante è che hanno capito il piano della redenzione. Amen. Quando sono venuti, Dio ha sistemato loro. E gli altri che dicevano, siamo santi. Oh, appena mi sono sposato, appena mi sono comprato un campo, dobbiamo fare la convention. Ho aperto la mia chiesa, ora devo insegnare alle sorelle come devono allungare i capelli. Come tutte queste cose qua. Lasciatele, ha detto, lasciatele nelle tenebre di fuori dove ci sono stridori di denti. E in quelle chiese lì stanno nei stridori di denti. Gli stridori di denti. Sapete che cosa sono stridori di denti? È quello che stanno vivendo nelle chiese oggi. C'è un tempo per ogni cosa. Dunque, quando i sigilli furono aperti, noi siamo venuti. E quando siamo venuti nei sigilli per avere la festa. La regina Vasti aveva un altro impegno. Ma noi, quando la regina Vasti ha buttato la sua corona, la corona se la siamo presa noi. Non siamo degni. Non abbiamo mai stato in chiesa, abbiamo allungato i capelli, no, ma ci hanno dato subito la corona. Entrate, entrate. Ci hanno dato il vestito subito. Ale, il re è venuto e la festa ha cominciato. Dunque ogni cosa a suo tempo. Quando abbiamo visto Giovanni nel libro d'Apocalisse, ha detto: ho visto un trono bianco e colui che vi sedeva sopra, e la terra ha tremato e tutti sono venuti per essere giudicati, piccoli, grandi, morti, inferno, tutti. Quando siamo andati nel libro di Daniele, abbiamo visto che Daniele ci ha detto chi era seduto sul trono. Ha detto: l'antico dei giorni è seduto sui troni. Al punto in cui siamo arrivati, tu e io, avendo letto Elia. Sapete che Elia non è nient'altro che il Signore Gesù Cristo nella forma di un profeta chiamato Branham. Al punto in cui siamo arrivati oggi, non abbiamo più la stessa percezione che avevamo una volta come testimoni di Geova, e tramite Hollywood ci hanno invaso la mente con un vecchio seduto su una sedia. Ma oggi abbiamo capito che il trono sono dei uomini. Il trono sono dei uomini, sono dei fratelli, sono delle sorelle, in cui l'antico dei giorni era seduto. E l'antico dei giorni chi è? È Elohim, Amen. il creatore del cielo e della terra. Si è preso possesso del suo regno e tutta la terra deve venire ora al giudizio del trono bianco. E il trono è bianco quando? Il trono è bianco quando non c'è più sangue sul trono, quando non c'è più grazia. Perché quando la regina Vasti si è opposto alla decisione del re, il re si era arrabbiato. La sua faccia cambiò. Non c'era più grazia per la regina Vasti. E Memucan, Elia ha detto, il settimo ha detto, la regina Vasti non si presenterà mai più davanti al re, che sia bandito dal regno, che sia chiusa nei stridori. Noi non vogliamo la regina Vasti qua. Eravamo nel messaggio, non se ne frega, finché voi non ci portate l'interpretazione come Branham l'ha portato, siete vasti, andate alla vostra festa. Siete banditi dal regno. E il regno che cos'è? Il regno di Dio consiste, Gesù ha detto: io sono il regno di Dio. Il regno consiste nella parola, la parola rivelata per il vostro giorno. Dunque, quando non c'è più sangue, il trono diventa bianco. Allora lì c'è il giudizio, non c'è più grazia. E la prima volta, come l'ho detto qui,
Quando si è parlato del trono bianco, ci ha parlato a Cades Barnea. A Cades Barnea è arrivato il trono bianco. Dio ha detto a loro, siete arrivati a Cades Barnea. Ora, Mosè chiama 12 predicatori, dunque il capo di ogni famiglia, e mandali sulla terra di Canaan, che vanno a vedere Canaan e che ritornano per fare il resoconto al popolo. E che uomini hanno attraversato il Giordano, sono andati a Canaan, hanno visto Canaan, hanno visto la bellezza di Canaan, come il paese è ricco, come il paese aveva belle cose, hanno preso le grappe, i frutti di Canaan, hanno visto il paese e sono ritornati. Ma quando sono arrivati a Canaan, che è il messaggio dell'ora, perché William Branham dice il nostro Canaan, la nostra terra promessa, è il messaggio dell'ora, lo dice nell'opuscolo le 70 settimane di Daniele. Ha detto il nostro Canaan, la nostra terra promessa, è il messaggio dell'ora. Mi seguite? Amen. Quando i predicatori sono andati a Canaan, che hanno preso i capi di ogni 12 predicatori, i capi di ogni tribù, sono andati a Canaan, hanno visto che Canaan era vero, un paese dove scorre il latte e il miele, l'hanno visto fisicamente, un paese ricco, dove non manca niente ai suoi abitanti, ma a Canaan vivevano dei giganti. Dio sa perché ha lasciato i giganti a Canaan. E hanno visto i giganti. Quando i predicatori che sono andati a Canaan, cioè nel messaggio dell'ora, quando l'hanno letto, hanno visto che il messaggio è vero. Ora devono rendere conto al popolo. E cosa hanno detto? Il paese è vero. Tutto quello che ci hanno detto è vero. È un paese ricco. È un messaggio vero. Bellissimo. Tutto quello che ha detto Branham è vero. Ma ci sono i figli di Anna, i giganti. Non possiamo stare davanti a loro. Come facciamo a difendere queste cose qua? È impossibile. Allora il popolo si è messo a gridare. Ah, allora Mosè, Branham, tu ci hai portato qui affinché la gente deride di noi. Ma Giosuè e Caleb ci sono alzati e hanno detto no, noi siamo più che capaci di vincere quei giganti. Amen. Quando i predicatori sono venuti, hanno trovato i giganti nel messaggio. Branham ha detto, la Odissea finirà intorno al 1977. È un gigante. Questo qua fa problemi e sono i giganti che Branham ha messo lì affinché alcuni se ne vadano. I giganti. Branham ha detto, il millennio, il rapimento, tutte queste cose qua. Israele 144.000. Tutte queste sono tanti giganti nel messaggio. Se mi fermo solo a questo gigante qua, questo ha fatto sì che molti hanno lasciato il paese. E allora Dio, quando Giosuè e Caleb hanno detto, ma noi quei giganti li possiamo affrontare, possiamo dimostrare che 77 è adempiuto. Ma fratello Frank, il mondo non è finito in 77. Il mondo, Branham ha detto che i sistemi del mondo avete letto male. Che cosa è il mondo? Che cos'è? È il cosmos, è un sistema. Branham ha detto i sistemi del mondo. Quali sono i sistemi? Il sistema religioso, il sistema ecclesiastico, il sistema educativo, il sistema bancario, il sistema politico. Ditemi se i sistemi funzionano ancora oggi. Tutto crollato. Ma nessuno lo vuole vedere.
Oh no, fratello Branham non voleva dire predire, non voleva dire profetizzare, ha detto Branham ha detto predire, so che queste cose qua le ho già predicate, ma ve lo rammento. C'erano i giganti nel paese. Allora Giosuè e Caleb hanno detto no, noi possiamo. E il popolo si è arrabbiato, hanno preso delle pietre per lapidare Mosè e Giosuè e Caleb. E subito la colonna di fuoco è scesa. Boh. Ha detto Mosè, questa gente qua non entrerà nel paese. Rimarranno da questa parte del Giordano, non attraverseranno il Giordano. Moriranno nel deserto. Perché non credono nella parola. William Branham ha detto che una generazione fa 40 anni. Aggiungete 40 a 48, in mezzo da qualche parte Gesù doveva venire. Come il loro Gesù è diverso dal Gesù che hanno in mente, come un rabbino ha detto, non entreranno nel paese, perché hanno messo in dubbio la parola del profeta. Che lasciatele che girano nel deserto, avanti e indietro. Vi dicono amen oggi e domani dicono no, non è vero. Confusione totale. Allora Mosè, Dio ha detto a Mosè, non entreranno nel paese. Gireranno nel deserto per 40 anni e questa generazione moriranno tutti. Tutti moriranno. Allora Dio ha parlato, Dio se n'è andato. L'indomani, ecco il popolo che si alza. Oh, ci siamo ravveduti. Quello che abbiamo fatto ieri abbiamo sbagliato. Andremo a combattere. Mosè ha detto a loro, non andate. L'Eterno non è più con voi. Ma hanno preso le loro spade stesso. Sono andati, la spada è la Bibbia. Sono andati. Hanno potuto? No. Sono morti perché la grazia li ha lasciati. Perché è il trono bianco a Kadesh Barnea. E oggi stiamo vivendo le stesse cose. Tutti devono venire. Tutti devono presentarsi. E abbiamo letto l'altra volta, nelle 7 epoche, pagina 342, insisto, fratello, Branham dice, se volete che qualcosa entra, prendete un chiodo in martello, andate bene dentro, così entra correttamente. Questo è l'ultimo avvertimento, questo è l'ultimo avvertimento. Un altro non ci sarà più. La stanza del trono è già preparata. E insisto, Branham non ha detto che la stanza del trono sarà preparata, no. La stanza del trono è già preparata. 2000 anni fa, Gesù ha detto, vado a preparare quelle stanze. Ma Branham ha detto che ora la stanza è preparata. È già preparata. Le 12 fondamenta sono gettate. Sappiamo che le 12 fondamenta sono la dottrina degli apostoli. Vi ricordate? Vi ho detto all'inizio della predicazione oggi che Branham ha detto che ogni cosa che è scritto nella testimonianza, nella Bibbia, è scritto affinché gli occhi unti lo possano vedere. Vi ho già detto una volta che quando Gesù, il popolo aveva fame e sono venuti, quando Gesù aveva fatto il pane, è rimasto del pane, e quando hanno raccolto tutto il pane che girava, quante ceste hanno fatto? 12. Perché non hanno fatto 13? Perché non hanno fatto 14? Ma 12 ceste. E il pane significa la parola. Le ceste rappresentano ogni apostolo. Dunque, se voi avete bisogno di vedere Gesù, andate dagli apostoli.
La seconda volta, quando Gesù ha fatto lo stesso miracolo, hanno raccolto tutti i pani che giravano nel popolo, hanno trovato quante ceste? 7. Cioè le 7 epoche della Chiesa. Ecco qua, tutto è già preparato. Il ministero di Gesù sulla terra ha già predisposto ogni cosa. Mi seguite? Dunque, e Branham dice qui, questo è l'ultimo avvertimento. Un altro non ci sarà più. La stanza del trono è già preparata. Le 12 fondamenta sono già gettate. Le strade d'oro sono già lastricate. Conoscete le strade d'oro, vero? Non è l'oro che si raccoglie nel deserto da qualche parte, no. L'oro è la divinità e la sposa è divina, è celeste, è Dio stesso. I portali di pelle gigantesche sono già alzati e cardinati. Ella si erge bella e gloriosa come una piramide. Gli esseri celesti che l'hanno preparata la contemplano trattenendo il respiro. Tanto ella è bella e splende di una gloria che non è terrena. La gloria della sposa non è terrena. È per questo che se ne freghiamo di quello che pensano di noi. Micaia, la sua gloria non era terrena. E per questo, anche quando non aveva soldi di pagare le bollette, aveva un solo membro di chiesa. Un povero che non aveva soldi per pagare. Ma la sua gloria non era terrena. Perché se aveva una gloria terrena, sarebbe andato nella convention di Acab. Ma non è andato nella convention di Acab. Acab non l'ha voluto, non l'ha invitato anche. Ma come c'era uno che è Giosafat, che è venuto, Giosafat ha detto no, mi serve veramente qualcuno che mi dice realmente dove siamo. Gli esseri celesti che l'hanno preparata la contemplano trattenendo il respiro. Tanto ella è bella e splende di una gloria che non è terrena. Ogni aspetto della sua bellezza racconta la storia strabiliante della grazia e dell'amore di Gesù. Ella è una città preparata. Quella sala del trono è una città. La nuova Gerusalemme. Vedete come le cose vanno avanti. Dunque il trono è diventato Gerusalemme. La nuova Gerusalemme è una città. O la nuova Gerusalemme chi è? È la sposa. Sono le vostre teofanie. E Branham non ha detto che andrete a prendere le vostre teofanie lì. Ha detto le teofanie le ricevete qua. Ed è la vostra teofania che vi spiega la parola, che vi rivela la parola. Potete essere seduti due là accanto all'uno all'altro. Uno lo vede e l'altro no. L'altro sarà un membro di chiesa e l'altro non è un membro di chiesa. Ma siete nello stesso campo, la zizzania e il seme. Ma tramite la predicazione della parola manderemo via la zizzania. Perché Gesù ha detto che egli manderà i suoi angeli per raccogliere le zizzanie. Dunque è la predicazione della parola che raccoglie le zizzanie fuori e le butta fuori. Ella è una città preparata per un popolo preparato, per i predestinati. Ella non attende che i suoi abitanti, i quali presto riempiranno le sue strade con gioia. Sì, questo è l'ultimo appello. Lo Spirito non parlerà più in un'altra epoca. Le epoche sono ormai terminate. Dunque la stanza del trono è già preparata. Dunque il trono bianco. E quando siamo andati nel libro di Daniele, abbiamo visto che la persona che era seduta sul trono aveva i capelli bianchi. Branham dice non è a caso che questo qua è bianco. Sono i capelli bianchi. E che cosa hanno fatto i capelli bianchi? Perché quando Giovanni l'ha visto nel libro d'Apocalisse, aveva i capelli bianchi.
E quando Branham aveva letto quella scrittura, Gesù con i capelli bianchi, aveva chiamato un teologo e ha detto a fratello Mo, ma mi sembra strano, Gesù è morto a 33 anni. Come mai qui lo vediamo con i capelli bianchi? E quello là, un teologo, fratello Mo, gli ha detto, è Gesù nello suo stato glorificato. Branham ha detto, la sua risposta non mi ha convinto. E Branham è andato via, lo Spirito Santo gli ha detto, gli ha fatto vedere in visione le antiche giudici, come si vestivano quando andavano in corte per giudicare, portavano la parrucca bianca. È l'autorità suprema. Portavano la parrucca bianca, vuole dire che quello che devono dire deve essere vero. Non devono prendere parte per nessuno, devono dare la giustizia secondo la giustizia giusta e con i capelli bianchi. E Branham dice, quando lui viene con i capelli bianchi, è per essere giudice di tutta la terra. Dunque, l'antico dei giorni è seduto sul trono, dunque Elohim è venuto con i capelli bianchi, e qui dentro ci sono tutti i santi di ogni epoca. Leggete l'opuscolo Il levare del sole. Branham dice, questo qua sono i santi che ritornano dal rapimento. Leggete bene i vostri opuscoli. Ha detto, sono i santi che ritornano dal rapimento. E lui viene con le nuvole. Qui siamo tutti rappresentati qui. E quando parleremo delle nuvole, Branham ci ha detto che la tua prima forma è una nuvola. E quella nuvola è stata messa in un corpo di carne. Mi seguite? Dunque, quando la nuvola se ne va, esci da quel corpo, tu non te ne accorgi. Branham dice, questo qua, William Branham è andato in una casa per pregare per una bambina. In quella visione, Branham per pregare per quella bambina doveva coricarsi sulla bambina. E quando Branham è arrivato, ogni cosa era a posto a soli. E Branham dice, ma questa qua è una ragazza. Io devo coricarmi su quella bambina, non è... Cioè, è una ragazza. Se io mi corico, c'è qualcosa, perché questo corpo, su un corpo di una ragazza, c'è sempre... sono i glanди sessuali, tutto lì. E Branham dice, mentre io pensavo a questo, ho visto un altro Branham uscire di me per andare là sulla bambina. Siamo doppie. Lo sapete? Quante volte Branham arriva a una casa e vedeva un altro Branham che usciva mentre lui era qui. Un altro usciva per andare a fare la cosa e ritornava in lui. Mi direte, ma è vero? È vero. Branham dice nell'opuscolo Apocalisse, il libro dei simboli, siamo doppi. Uno per andare in gloria e uno per andare in 1,80 m. Se tu non ti portano in 1,80 m prima che parte la bomba atomica, passerai e diventerai povero. Non è un problema, in polvere, non è un problema. Tanto 2 minuti dopo ci salutiamo di nuovo, perché la tua vera faccia, il tuo vero io è qui. Gesù con i capelli bianchi. Siamo qui con i capelli bianchi giudici. E quando siamo venuti, se voi leggete, i libri furono aperti. L'inferno, i piccoli, la morte, tutti. E l'altra volta vi ho letto qualcosa qui, e mi fermerò qui. Vi prego di seguire bene queste cose qua, perché leggeremo molto nelle 7 epoche. Perché questo è un libro molto importante per i figli di Dio. William Branham dice che questo libro è un libro risposta, lo ripeto sempre, lo dice nell'opuscolo L'Unione Invisibile. Ha detto tutto quello di cui avete bisogno, se non lo trovate negli opuscoli lo troverete in questo libro. Branham dice qui, ma un giorno quei piedi di rame staranno sulla terra. Mi piace troppo questo qua, è per questo che lo leggo sempre. Seguite bene.
Ma un giorno quei piedi di rame staranno sulla terra. E conoscete la terra di Dio vero? Amen. Siamo noi. Amen. Elohim, l'uomo a capelli bianco, entra nella terra. Ecco la terra di Dio. Saranno qui sulla terra. Mi vedono passare. Ah, quel fratello là ha abbandonato la chiesa. Sì, non vi preoccupate. I suoi piedi, i piedi dei giusti sono condotti dall'Eterno. Ma un giorno quei piedi di rame staranno sulla terra ed egli sarà il giudice di tutta la terra. Ed egli giudicherà l'umanità con equità e perfezione. E non vi sarà scampo a quel giudizio. A quel giudizio non ci sarà scampo. Quella giustizia non si può evadere. Non mi puoi più ingannare. Non mi puoi dire di andare a prendere 70 anni al posto di 40 anni. Non mi puoi dire che siamo a Gog e Magog, devo aspettare il rapimento. Non mi puoi evadere. Non mi puoi più fregare. Non puoi dire io sono pulito, io non ho mai rubato. Questo non serve a niente nel regno di Dio. Tu stai contando sulle tue opere, ma io sono venuto senza condizione. Abramo ha detto che Sara non è mia moglie. Il re l'ha preso, ha pagato la dote, voleva sposarla. La notte Dio scende e dice: re, tu non ti permettere di sposare la moglie di mio profeta. E il re si è alzato. Ma Dio vuole dire che il re pagano aveva la visione. Era un re pagano, ma aveva la visione. Dunque, fratello, se tu hai visione oggi, se tu conti su questo, per essere salvato sei anche perso. Perché un re pagano aveva visto Elohim. E lui ha detto: re, non ti aspetti di sposare la moglie di mio profeta. E mentre il re che cosa ha detto? Oh re, oh Dio, ma mi ha detto lui stesso che è sua sorella. Ha detto: oggi ha colpito tutta la tua casa di malattia. Se vuoi avere un problema, vai a trovare il mio profeta. È Abramo che ha ingannato il re, ma ha detto: vai a trovare Abramo che prega per te affinché io ti guarisca. E il re è andato da chi l'ha ingannato per avere la pace e la guarigione. Vuole dire che la salvezza di Abramo non è basata sulle sue opere. Mi seguite? Ok. Ma un giorno quei piedi di rame staranno sulla terra, e la terra siamo noi. Ed egli sarà il giudice di tutta la terra. Ed egli giudicherà l'umanità con equità e perfezione. E non vi sarà scampo a quel giudizio. Quella giustizia non si può evadere, non mi puoi ingannare, fratello, non mi puoi fregare. Puoi dire tutto quello che vuoi, puoi saltare di qua per andare a toccare la luna e tornare qua. Non mi puoi ingannare, perché ho il piano della redenzione. Non vi sarà alcuna cosa da dire su essa. Colui che è ingiusto resterà ancora ingiusto. Colui che è impuro sarà ancora impuro. L'immutabile allora non muterà, poiché egli non l'ha mai fatto e mai lo farà. Quei piedi di rame calpesteranno il nemico. È per questo che calpestiamo il nemico, non abbiamo paura. No, fratello, no, noi camminiamo. Gesù non aveva sguardo per Caiafa. Si è girato, li ha guardati e ha detto: figlio, voi siete come vostro padre. Dal giardino dell'Eden ha sempre mentito. Giovanni Battista li ha guardati, razza di vipere. Non aveva sguardi per loro. Essi distruggeranno l'anticristo, la bestia e la sua immagine, e tutto ciò che ai suoi occhi è vile. Egli distruggerà i sistemi della Chiesa. È per questo che i sistemi della Chiesa li facciamo volare in aria, che hanno preso il suo nome solo per corrompere il suo splendore. E li calpesterà insieme all'anticristo. Tutti i malvagi, gli ateisti, gli agnostici, i modernisti, i liberali, le vedete oggi sulla terra? Tutti sono lì. Saranno tutti là. Sarà là anche la morte e l'inferno. Dove fratello Branham ha trovato l'inferno? Nel supermercato. Dunque l'inferno è già sulla terra.
E siamo qui per chiudere la storia dell'inferno, Amen. per chiudere la storia delle chiese, per chiudere la storia dei liberali, per chiudere la storia degli omosessuali, la storia dei falsi pastori. Perché quando la nuvola è venuta, tutti i predicatori leviti li abbiamo buttati fuori dal Tempio. Ed è Cristo stesso che ha preso il controllo. Andiamo avanti la prossima volta, che il Signore vi benedica. Amen. Assomiglialo ed ascoltalo tutti i giorni. Io vorrei se la sua vita vivessi anch'io. Oh, quale gioia io proverei. Assomiglialo ed ascoltalo tutti i giorni. Io vorrei se la sua vita vivessi anch'io. Oh, quale gioia io proverei. Sì, Padre, stiamo provando una grande gioia per la tua parola che tu ci hai donata in questo giorno. Padre, il tempo che è rimasto è dinanzi a noi e sappiamo, come l'hai detto nel libro, che beni e benignità accompagneranno ogni figlio di Dio. Lascia, Padre, che possa essere fatto nella vita di ognuno di noi. Rimani con noi, Padre, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen.